A Radio Libertà, c'è musica, ormai siamo in clima natalizio, in clima festivaliero. Allora, Radio Libertà in simultanea con noi, che giorno è? Poi ci sarà anche naturalmente oltre la pagina. Allora, i convenevoli formulaici, per segnalarvi che siete in simultanea con noi quando sono scoccate le 12:42. Noi, ovvero sia Francesco il Grande, Lorenzo il Magnifico, entrambi sulla tolla di comando in regia tecnica, il sottoscritto. E poi la signora Carmela, la signora Clotilde, la signora Adriana Angela, che abbraccio fortissimamente, con grande vigoria. Loro ci seguono, ma ci seguiscono anche dal canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radiovisione. Chi si abbona a Radio Libertà campa oltre 100 anni. Meditate, gente, meditate. Poi vi ricordo la Radio DAB, vi ricordo Twitch, il social di ultima generazione, vi ricordo il profilo Facebook dove il sottoscritto mette la sinossi delle sue interviste, quindi donne e uomini di buona volontà siete avvisati. E i fannulloni, astengersi i fannulloni. Poi c'è anche il sito radiolibertà.net, c'è Alex, accendi Radio Libertà, passaparola, ne saremo riconoscenti, e c'è anche YouTube, no? E le applicazioni, ogni tanto me le dimentico, le applicazioni iOS e Android che vi permettono di seguirci ovunque voi siate con il vostro cellulare. Espletati convenevoli formulaici, che però mancano delle informazioni meteorologiche. La commissione interna ha deciso che i gradi centigradi sopra lo zero interni sono 23,8, mentre il dato scientifico esterno mi parla di adesso arrivano 13,2 gradi centigradi sopra lo zero. Mamma mia, il 24 di dicembre. 18% l'umidità, 1017,9 millibar la pressione. Allora, genetriaci, ricorrenze, commemorazioni, c'è anche tanta musica per voi, come sempre, lo sapete, siete avvisati. Però vi devo fare anche la scaletta, vi devo anche parlare dell'intervista. Ne avremo solo una perché oggi terminiamo alle 14. Torniamo ancora a parlare della soluzione a Matteo Salvini e non solo. 02 92 94 7222, questo è il numero per lo speaker corner, cioè per la possibilità di dire la vostra. Per il telefono potete dire quello che volete, io vi do la traccia, poi la soluzione di Salvini per Salvini, ma anche altro naturalmente. 340 670 9659 invece è il numero per il servizio di WhatsApp. Siamo dunque, la musica per voi, vi anticipo, Natalino 8. Oggi è andata un po' come io ho cercato musicisti eccetera, non è male, l'ho sentito, era molto famoso quando si sentiva nominare quando ero bambino, e francamente ho cercato, ma il 24 dicembre i musici erano di là dall'essere partoriti, e quindi andiamo avanti così. Allora, parleremo di due, anzi poi magari vi faccio sentire anche il trailer. Allora, l'evento, intanto l'ospite delle 13:35 che sarà Matteo Fais, e con lui la soluzione a Salvini. Lui nel suo ildetonatore.it ha fatto esplodere la banalità, senza mezzi termini accusa la sinistra, proprio va giù pesante. Dice questa sinistra che vuole imporci, e poi proprio quello che vuole imporci è quanto di più indispettisce le masse popolari che non ne vogliono sapere di queste concessioni, anche perché
se sei un povero immigrato devi essere aiutato a tutti i costi. Naturalmente devono essere gli altri ad aiutarlo, perché loro nei loro salotti, sapete com'è, hanno i loro problemi, il Dom Pérignon un po' sa di tappo, quella carne che costa 50 € al grammo, è venuta un po' troppo cotta, insomma, hanno quei problemi lì. Però bisogna assolutamente aiutare i migranti, come diceva un tempo il ciccione Ciccio Barbù, prima di diventare Ciccio Barbù, il sottoscritto. Invece i poveracci che hanno la sfortuna, la sfiga di essere autoctoni, e quelli sono razzisti, quelli non devono parlare perché alimentano l'omofobia, alimentano l'islamofobia, alimentano il razzismo e peggio che peggio votano a destra. E questo quindi è anche lì che nasce questo processo. Secondo Matteo Fais, il suo omonimo è stato prosciolto anche perché è stato fatto giustamente, dice lui, anche noi, un grande clamore su questa vicenda, cioè i magistrati hanno dovuto operare sotto la luce dei riflettori, quindi bisognava stare attenti a non provocare l'opinione pubblica, perché una condanna a Salvini sarebbe stato come mettere la foto dei giudici brutti, sporchi e cattivi di sinistra. E allora hanno fatto i buoni, tra virgolette, si fa per dire. Poi invece più leggero, sempre con Matteo Fais, sono due argomenti che ha toccato dal suo sito in questi giorni, forse un po' banale, forse un po' scontato, però diciamo che tra le considerazioni che vengono fatte in queste oltre che adesso sono dalle parti di Che giorno è, comunque sto parlando di oltre la pagina, entra anche che comunque nella linea editoriale, ammesso che ce ne sia una, io cerco di dargliela, di Che giorno è, cioè avete presente Una poltrona per due? Trading Place è il titolo del film di Landish, che come ci ha rivelato Vincent nel suo bellissimo Movie Time, quando ha saputo che l'avevano tradotto in Una poltrona per due è andato su tutte le furie. Mentre Jamie Lee Curtis, la bellissima splendiда Jamie Lee Curtis, recentemente in Italia ha scoperto che il film è diventato da tantissimi anni una tradizione natalizia, tant'è che questa sera alle 21:30 andrà in onda su Italia 1, Una poltrona per due. E non sarò il solo a vederlo, immagino, perché è un film che all'epoca fu anche molto, ebbe un grande successo di botteghino. Era un film, Landish era un regista lanciatissimo, con Blues Brothers basterebbe quello, poi c'era Animal House, c'era Lupo Manero Americano a Londra, quindi tutti film di grande richiamo, di successo di pubblico e di critica. Questa atmosfera un po' vagamente ehm, insomma a ehm, atmosfere che risalgono da anni precedenti alla contemporaneità, non siamo anche l'ambientazione, la fuggia dei vestiti non sembra proprio quella, sfugge diciamo dall'attualità. E quindi tutto indovinato, interpreti indovinati, i fratelli Duke cattivissimi. Scusate, mi sono perso, perché il motivo per cui ne parliamo è che c'è chi non vuole che venga proiettato, perché in occasione del quarantennale, viene, riproiettato nelle sale, restaurato in 4K, cioè altissima definizione. Non ne vogliono sapere perché si usa il termine negro. C'è, Vanity Fair che è imbarazzatissimo, ha detto: "Come si fa a mandare di nuovo nelle sale un film di questo genere?" Ebbene sì, quindi come vedete, rientra anche in quella che è la linea editoriale oltre la pagina, che vuole un po' parlarvi di quello che combinano questi signori della woke culture, della cancel culture. Allora, vediamo se trovo, un un trailer, di
una poltrona per due, magari ve lo faccio sentire e così entriamo nel clima. Non so, qualcuno lo vedrà questa sera? Io sì. Allora, vediamo un po'. Eh, sì, ce l'ha il grande Lorenzo il Magnifico. Ascoltiamo. Ecco, come avete sentito anche un cast molto azzeccato. Eddie Murphy era un comico che stava andando per la maggiore in quegli anni, Aykroyd era l'altro fratello blues, Jamie Lee Curtis era molto conosciuta per quella serie horror, Nightmare, e poi Don Amici, che è un attore, diciamo, che veniva da lontano, italo-americano peraltro. Ma perché proprio si scrive Ameke, si pronuncia Amici e si chiama veramente, se non sbaglio, Amici. Pensavo fosse spagnolo o comunque o messicano, invece è italiano. Ehm, Facciamo sentire questo è uno dei brani, dei pezzi incriminati. Lo facciamo sentire da qua, Lorenzo. Sono 10 secondi. L'uomo è un prodotto di un ambiente sottosviluppato. Non ha assolutamente niente che non va, io lo posso provare. Ma come? Ma certo che ha qualcosa che non va. È un negro, Randolph. Questa è una frase e poi dopo ne metteremo anche un'altra. Intanto io direi abbiamo 5 minuti, possiamo partire con genetriaci, ricorrenze e commemorazioni del quarto giorno di nevoso mese del calendario repubblicano. Per tutti è un martedì, martis 24 di dicembre, anno domini 2024, che dir si voglia.
è l'anniversario genetriaco di Kit Carson, non quello della Bonelli, non quello di Tex Wheeler, quello vero, Christopher Carson. Le uniche cose che si rimpiangono sono quelle che non sono state fatte, che non si sono fatte. Poi abbiamo Esploratore, un regista, Michael Curtiz, o Curtiz, lui era magiaro, ma è stato attivo chiaramente negli Stati Uniti. Avrei voluto solo aver avuto il tempo per un'altra ciotola di Cini. Poi abbiamo aviatore, regista, produttore, chi ne ha più ne metta, Howard Hughes, ogni uomo ha il suo prezzo, altrimenti uno come me non esisterebbe. Poi Natale Codognotto, credo sia Natale Codognotto, che Natalino 8, come avete capito, sia nativo dello stesso paese dove si pensa sia nato Cristoforo Colombo. Poi controlleremo. Cogoleto, ecco. Mi sfuggiva il nome. Così almeno la mia fonte è Wikipedia e non ho fonti speciali, però un po' di anni or sono, un po' di anni, i primi anni di Wikipedia, quindi sto parlando di 14, 15, 16 anni or sono, su Repubblica comunque apparve uno studio condotto proprio su Wikipedia, e riportava che era più attendibile Wikipedia che l'Enciclopedia Britannica, che è considerata una delle più complete e autorevoli tra le enciclopedie conosciute. Sono stati riscontrati meno errori, meno inesattezze in Wikipedia che nell'Enciclopedia Britannica, quindi, che poi insomma ci giriamo tanto attorno, e lì è comodo, è gratis. Devo dire la verità, essendo io antico, se potessi, avendo una casa molto, cioè potendo avere una casa molto, a me piacerebbe averla, ve lo giuro, sì, no, cosa serve giurare? Blasfemo! Però a me la Treccani, una bella casa con uno stanzone e la Treccani là, e ogni tanto prendere, tirare giù un volume, sfogliarlo. La Treccani è sempre stata un simbolo, il simbolo dei simboli, secondo me. C'è chi come simbolo l'auto o altri simboli, però è stato simbolo di lusso e di cultura e di tutto. Ma la Wikipedia assolve bene il suo compito. E quindi su Wikipedia c'era scritto appunto che di Cogoleto, paese che si pensa sia stato anche il paese natale di Christopher Colombo. E siamo alle 59, tra poco andiamo alla pausa. Vediamo se ci sono anche, scusate, aggiornamenti. Naturalmente poi vi faremo sentire anche, non ci sarà qui Parlamento, ci sarà i sondaggetti, e magari anche vediamo di fare Segui la Lega in occasione del Natale. Ore 13 in Inter, sempre Inter. Vallo. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net.
Natalinotto, o per meglio dire Natale Codognotto. Poi abbiamo Ambrogio Alfonso, che è stato giocatore e allenatore del Bari e del Lecce. Io giuro, come sia entrato come sia entrato nei genetriaci non riesco a capirlo. Comunque mi piace ricordarlo. Non so come sia entrato, cioè, si è entrato lui da solo. Perché senza voler fare discriminazioni, di solito metto nomi conosciuti. Ambrogio Alfonso del 1917, quindi ha giocato negli anni 30, 40, allenato negli anni 50. Io non posso averlo conosciuto, non ha neanche vinto, credo non abbia neanche mai allenato in Serie A. Mi piace ricordare Ambrogio Alfonso. Invece La prevalenza del cretino è un romanzo, La donna della domenica, romanzo celebratissimo, non solo celeberrimo, di Fruttero e Lucentini. Oggi è il genetriaco di Franco Lucentini, che è scomparso nel 2002. Lucentini era di Roma, mentre Fruttero di Torino. La prima telefonata della vigilia di Natale, pronto? Buongiorno signor Pellegrini Lisetta. Allora, prima cosa, oggi volevo fare gli auguri a tutti, soprattutto a lei, alla sua compagna e a sua mamma, mi raccomando, si ricordi che di sua mamma che ci siamo viste. Allora, semplicemente voglio fare gli auguri agli ascoltatori, registi e giornalisti. E voglio dirvi tutti quanti, regaliamo un sorriso ragazzi, auguri di cuore per un magnifico Natale e che sia ricco secondo me di piccoli e grandi momenti che scaldano il cuore. Auguri a tutti da Lisetta. Grazie. Per una volta ringrazio Lisetta. No, stavo pensando che per una volta mi sono risparmiato con me stesso i discorsi seri inopportuni, quelli di Alfredo, l'amico di Andata via col negro, la Troia, di Vasco Rossi, perché non ne sono venuto a capo. La cosiddetta magia del Natale, che non è quella della slitta di Babbo Natale, ma quella di sentire la nascita del bambino Gesù, a prescindere che tu ci creda o meno, era la magia, il mistero della vita. E io ricordo bene che da bambino lo sentivo, come me anche tutti gli altri. Non ho capito se sono cambiato io, sono diventato più cinico, o se è cambiata un po' la società che abbiamo attorno. Sta di fatto che quello che dice la signora Lisetta, un sorriso, ecco, fa parte della magia della nascita. Purtroppo io personalmente un po' sento di averla perduta. Sicuramente sì, ho perduto quella che avevo da bambino, che non era solo il regalo, che poi da bambino piccolo cosa vuoi? Non mi mancava nulla, ma non è che arrivassero regali. Alcune volte mi ricordo la pista della Polisteel, quella con le macchinine elettriche, meravigliose, o il trenino elettrico, meraviglioso. Però voglio dire, non è quello. Sentivi che c'era qualcosa adesso, ma da tanti anni, praticamente già nell'adolescenza, già con la sessualità, quando evidentemente alla nascita il sentimento della creazione è stato sostituito dalle pulsioni sessuali normali per tutti gli adolescenti. Poi io purtroppo sono ancora etero, quindi per carità, ma le pulsioni valgono tutte le pulsioni esistenti, anche quelle non esistenti, perché sono molto inclusivo. Vabbè, succede essere etero, se non ci fossero gli etero non nascerebbero i bambini. Comunque, vabbè, queste sono le solite riflessioni serie inopportune di Alfredo, che mi fa perdere tutte le occasioni giuste. Invece in compenso, fin dall'adolescenza ho cominciato a sentire tantissimo il mistero della Pasqua, della crocifissione, no? Questo uomo che si è immolato, lui poteva salvarsi e si è immolato. Quello è un momento che sento tantissimo invece. Sono fatti miei, comunque, chiedo scusa. Si fa per chiacchierare un po', se volete intervenite. Ecco qua, già molto meglio, perché andiamo già sul bello, andiamo su Ava Gardner,
una delle donne più belle del mondo, pare sia stato il più grande amore di Frank Sinatra, è stata anche l'amorosa del grandissimo Walter Chiari. Mi ricordo in una vecchia intervista televisiva, tra l'altro devo averla vista nelle riproposizioni, quando lui porta a casa a conoscere i suoi, Ava Gardner, e i suoi sono un po' intimiditi perché era una super diva, una diva incredibile. E allora lui dice ai suoi: guardate che è una contadina, viene dagli stati del sud, è una contadina come noi. E quindi sì, sicuramente sarà stata una contadina, però come Ava Gardner, onestamente, è stata inserita in posizione alta classifica, nella posizione tra le più grandi dive di Hollywood della storia. Una nomination, avuto all'Oscar, ma non lo ha vinto. Giù in profondità, ha detto Ava Gardner, io sono piuttosto superficiale. E lì potrebbe esserci anche il doppio senso, il pericoloso doppio senso. Poi abbiamo un grande, un- uno dei più grandi autori di fumetti italiani, Vittorio Giardino. I suoi personaggi sono Max Friedman e Sam Pezzo, sono davvero, sono stati anche avanguardia per certi aspetti. E infine, Boomers, mani sul tavolo, perché abbiamo il Gently, ecco, di Edwidge Fenech, che ha popolato, come dire, i turbamenti di molte generazioni degli anni 70 e 80. Vedo che anche Lorenzo sa chi è Edwidge Fenech, eh? Ah, perché insomma, è ancora una bellissima donna adesso che compie 76 anni. Io l'ultima volta che l'ho vista in TV è ancora bellissima. Nata in Algeria, quindi francese di nazionalità, il papà era maltese e la mamma invece italiana. E ha detto: in fondo la gente non vuole il sesso, vuole soprattutto poterlo raccontare. Tanto lei poi è diventata produttrice televisiva di vaglia, di successo. E, non c'è altro da aggiungere, devo dire che ha saputo anche con disinvoltura convivere con, magari qualcuno potrebbe essere imbarazzato, perché a parte che per carità erano film che al giorno d'oggi sono credo, da quello che portano i servizi televisivi, che su TikTok a disposizione dei ragazzi ci sia ben più disnibito, e poi comunque la bellezza è sempre un merito, non è mai una colpa, e se viene mostrato con qualche centimetro di pelle nuda in più, non vedo dove sia. Ogni sua chi mali va è il motto dei cavalieri della giarrettiera. Il male sta nell'occhio di chi lo vede. Anche. Allora adesso mettiamo un altro brano di Natalino 8, Lorenzo, poi andiamo ai sondaggetti, i rilevamenti demoscopici.
ecco, è finita. È finita. Non lo faccio più, almeno non lo faccio più fino al 24 dicembre. Io ho cercato musicisti, cantanti, e comunque facciamo conto che sia usato, ho appena usato la parola filologia. È una filologia nella canzone italiana più tradizionale. Su via, è un esercizio di cultura. A novembre 2024 si stima un aumento, un incremento per le esportazioni del 5,6% e delle importazioni del 5,3%. Questo però è per import-export per i paesi che non fanno parte dell'Unione Europea. Via. Passiamo ai sondaggetti. Qui siamo nei rilevamenti demoscopici, alias i sondaggetti. Allora, questo è un Wimpole, committente scenari politici. Abbiamo secondo lei la caduta di Assad in Siria che impatto avrà sulla regione? Aiuterà a pacificare la regione? 24 non avrà grande impatto, 16 creerà ancora più caos, 60 il governo ha deciso che verranno annullate le multe a chi non scelse di non vaccinarsi. È molto favorevole il 29%, abbastanza favorevole il 12%, poco favorevole l'8%, per nulla favorevole il 51%, quindi il 40%. Allora salutiamo Giuseppe. Buone feste anche a lui, Giuseppe Braga, che è il responsabile del sito radiolibertà.net, dove trovate interventi della radio e altro ancora. Quello che mi sorprende è che il 41%, questo è significativo, perché il 41% è favorevole all'abrogazione delle multe, quindi significa che a distanza di tempo è maturata una coscienza diversa, forse perché intanto non c'è in giro l'aggressività di voi Novax, che eravate, cioè appena uno sollevava un mezzo dubbio, appena uno diceva ma tutto sommato se mi vaccino forse mi conviene, non lo so, paura, non voglio, ma ecco, venduto del potere, allora tu ti senti aggredito, ti metti sulla difensiva. Adesso c'è più serenità e chi come me per esempio aveva tutti i suoi bravi dubbi, adesso può esporre i suoi dubbi e i suoi convincimenti senza essere aggredito, e quindi li espone. Quindi per me togliere le multe è stato un gesto, è un gesto anche di pacificazione, perché comunque quelli che non si sono vaccinati, a parte che se fossero stati comunque, anche fossero stati Novax, essere Novax non era un delitto, non si trattava in ogni caso di persone forti. Io ne conosco tanti che sono persone per benissimo, che avevano paura, che avevano dubbi, che non volevano mettersi nell'organismo chissà che, oppure anche persone per esempio pensionati che mi dicevano guarda io non esco di casa praticamente, evito i contatti, perché devo andare a rischiare? E dai il torto. Perché deve avere la multa quella persona? E soprattutto penso che sia una mossa di pacificazione, e penso che sarebbe bello che anche quelli che abbaiano tanto è ingiusto rispetto a quelli che hanno pagato le multe. Non è così non si va da nessuna parte. Comunque alla fine prevalgono i poco favorevoli, il 59%, ma 41 favorevoli sono davvero molti, secondo me. Per quale partito voterebbe alle prossime elezioni? Abbiamo PD 25,6, Fratelli d'Italia 28,2. Allora andiamo in ordine. Fratelli d'Italia 28,2, PD 25,6. Poi abbiamo 5 Stelle 10,8, Lega 9,3, Forza Italia 7,3 e la sinistra Verdi 7,6. E possiamo chiudere. Andiamo avanti.
ma se volete dire la vostra interrompete pure, per carità, perché è il momento. Dopo no. Allora, il borsino dei partiti, questo è un sondaggio agenzia Dire, realizzato da Tecnes SRL, committente agenzia Dire. Abbiamo Fratelli d'Italia 28,6, PD 23,7, Forza Italia 11,4, 5 Stelle 10,7, Lega 8,8, Verdi e Sinistra 6,2. I leader 43,9 Giorgia Meloni, Antonio Tajani 37,7, Elena Schlein 31,4, Giuseppe Conte 29,7, Matteo Salvini 26,7, Emma Bonino 20,5, Calenda 19, Bonelli 16, Frattoianni 16, Renzi 14. Fiducia nel governo 40,2 contro 52,3 che non ne ha. Chiudiamo anche qui. Pam pam. E poi l'ultimo sondaggio, non dell'anno, perché 27 ci sentiremo ancora, quindi venerdì ci saremo ancora, ci sarà parola di scrittore, ci sarà alle 13 come tutti i venerdì, perché prima c'è la musica indipendente, quindi una versione un po' short con qui Parlamento e tutto quello che e di tutto quel che c'è non manca nulla. EMG, il realizzatore di questo sondaggetto, committente Vis Factor. Allora abbiamo Fratelli d'Italia 28,7, PD 23,7, 5 Stelle 10,5, Forza Italia 10, 8,8 la Lega, e Sinistra Verdi 6,5. E questo è l'ultimo sondaggetto della giornata. E direi adesso sono le 24. Mettiamo un leggerissimo Natalino 8, così preparo i lavori per Segui la Lega e anche per gli ulteriori aggiornamenti. E poi vi ricordo alle 13.35 con Matteo Fais per parlare della soluzione di Salvini e poi anche di oh, che bello. Un ascoltatore ci ha postato su WhatsApp così Lorenzo, in questo modo credo non si veda nulla che possa essere non si vedono dati sensibili. Se riusciamo a metterlo in condivisione, perché ha fatto un bellissimo lavoro questo ascoltatore, molto suggestivo. Poi bellissima quella carta blu con le stelle, fantastica. L'ha fatto su 2 piani e quindi su 2 livelli, chiedo scusa. Davvero, intanto grazie per aver condiviso il tuo lavoro e complimenti per questo bellissimo lavoro. Allora chiudiamo, torniamo condivisione perché adesso devo ritornare normale, quindi si rischia di vedere dati sensibili. Allora tra l'altro c'era anche un messaggio da leggere e ve lo leggo subito. Allora facciamo senza Natalino 8, dai, possiamo farcela senza Natalino 8. E intanto io vado avanti con anche le notizie e poi con il Segui la Lega, che tra poco andrò a leggervi. Solo un istante di pazienza perché vorrei leggere anche, l'ho perduto in un istante, quindi pazientate appena, perché volevo giustamente leggere anche il messaggio che accompagnava la foto, l'effigie, l'immagine di questo bellissimo presepe del nostro ascoltatore. Quindi per mia maldestrezza, ma mi piace dire maldestria, ho perso
Eccolo qua, adesso l'ho ripristinato. Il mio presepe semplice come tutti gli anni, Dino della provincia di Brescia. Auguri a tutta Radio Libertà. Buone feste. Il tuo presepe è un'occasione anche per tornare a quello che dicevo prima la magia della nascita. E andiamo allora adesso a Segui la Lega. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Segui la Lega prima che la Lega seguisca te alla Pellegrina o segua te alla Marciana. Sono sul sito legaonline.it, che è scritto legaonline.it. Tutto si può fare. Iscriversi è molto facile, molto semplice. Si versano 10 euro, si può fare anche tramite PayPal, senza nemmeno vi sia la necessità che siate iscritti a PayPal. Quindi si fornisce il codice fiscale, gli altri dati richiesti, vi verrà alla fine recapitata la magione per via postale, ma se di mezzo ci sono Poste Italiane, io mi permetto di raccomandare personalmente, per esperienza empirica e personale diretta, di abbandonarvi a dissoluti, a calorossi, a violenti, a profondissimi gesti apotropaici la tessera Lega Salvini Premier. Poi abbiamo naturalmente il calendario con le feste della Lega, e poi abbiamo anche, adesso è scomparso il richiamo al processo. Comunque per me quello che è successo non deve essere dimenticato. Quello che hanno fatto anche i politici, perché non dimentichiamocelo, sono stati i politici a dare in pasto a certi magistrati un loro collega. 5 Stelle e PD ovviamente. 2, la cosa anche brutta è che, per esempio, ne sono quasi certo, anzi ne sono certo, Forza Italia, che si oppose a questo, si sarebbe opposta anche per un esponente del PD, cioè di un loro nemico. Invece loro non lo hanno fatto. Invece di trattare Salvini come un avversario politico, l'hanno trattato come un nemico. Il tuo sostegno vale 2 per 1000. Siamo nel gesto di autocoscienza civica, autodeterminazione civica. I soldi, se ce li ha lo Stato, vorrebbe tenerseli come vuole lui. Noi possiamo dirgli perlomeno dove spenderli. Non sono più soldi nostri, quindi noi non perdiamo niente, non ci costa nulla. Il D43 da mettere nella vostra dichiarazione dei redditi, D43, questo punto redazionale della Lega. Noi col cuore leggero e felice vi indichiamo questo D43, D di Domodossola, 4 come le stagioni, 3 invece il numero perfetto. Le apparizioni dei protagonisti, degli eroi della Lega e i suoi politici, ce n'è una sabato alle 20:35 in onda sulla 7 con il sottosegretario Claudio Durigon. Pausa. Avete ascoltato Che giorno è? Scegliete la vita, scegliete un lavoro, scegliete una carriera, scegliete la famiglia, scegliete un maxi televisore del cazzo, scegliete lavatrici, macchine, lettori CD e apriscatole elettrici.
ora in onda Oltre la pagina. Idromassaggio, signore? Ecco, lo sapevo che eravate tutti finocchi. A me le mani addosso non me le mettete. Si tratta di un massaggio con un getto d'acqua. Credo che sarà di suo gusto. Io colgo e adesso metto quella. Che belle bollicine! Quando ero piccolo per fare l'idromassaggio sparavo certe bombe dentro la vasca. Che bello! Ma come? Ma certo che è qualcosa che non va. È un negro, Randolph. E avete sentito l'oggetto dello scandalo, queste frasi nel film Una poltrona per due, Trading Place, del 1984. È stata restaurata la pellicola, viene riproposta nelle sale in 4K, ma i vessilliferi della woke culture, del pensiero politicamente corretto, non ne vogliono sapere. Quelli di Vanity Fair hanno sparato palle incatenate contro questo film. È un Natale un po' così. Tutti noi, Matteo Salvini in primis, hanno trovato sotto l'albero la soluzione, il verdetto che dia soluzione, però quell'albero non doveva esserci, perché quell'albero era stato, come dire, approntato come fosse una forca. E tutti coloro che questa sera, ormai tradizionalmente alle 21:30, si metteranno a guardare questo film, faranno qualcosa di molto sgradito a questi signori che vedono il politicamente sbagliato ovunque posino gli occhi. Sono due argomenti distinti, separati. L'interlocutore però è sempre lui, è Matteo Fais del detonatore.it, che abbiamo in collegamento e che saluto e ringrazio. Bentornato Matteo. Buongiorno e auguri a tutti. Allora, partiamo diciamo dalla parte più, se vogliamo, seriosa. Io ti ho visto insolitamente scatenato contro la sinistra, parlando del verdetto perché tu non risparmi ovviamente critiche che vanno in profondità, non ti risparmi di sicuro, ma ho anche avvertito un tono. Mi è sembrato quasi che tu, come tanti, come anche me, francamente cominciamo cioè, sinceramente abbiamo delle mongolfiere, non troviamo più i boxer perché noi che siamo nei maschi abbiamo delle mongolfiere là sotto, a furia di sentire questi signori, queste follie, queste schifezze che fanno. Per giunta, anche se può far sorridere, arriva anche questo attacco a un film che tu giustamente hai definito innocuo. Era un po' una commedia, se vogliamo, anche un po' alla Frank Capra, alla Cade una notte, che Landis ha ricostruito in un certo modo. Tra l'altro, ne parlavamo ieri proprio con Matteo, la parola negro è in bocca a un cattivone, una figura negativa, quindi è quanto mai politicamente corretto. Una figura negativa che usa la parola negro, che è una brutta parola, funziona, no, niente da fare. Allora, partiamo da questa analisi di una sinistra che ormai è improponibile, quasi inaccettabile nelle sue esagerazioni. E poi anche la tua osservazione cinica ma credo giusta: il verdetto è stato positivo solo perché erano sotto i riflettori di tutti e non potevano permettersi di passare da cattivi i signori con la toga. Prego. C'è un fil rouge che, come dire, connette Hollywood addirittura al caso di Salvini e della sua assoluzione proprio dell'altro giorno,
l'abbiamo visto non peraltro perché anche contro Matteo Salvini si è schierato Richard Gere. Ma partiamo proprio da lì, partiamo da lontano, partiamo da oltreoceano, dall'America e dall'immancabile wokism. Che cosa sta facendo il wokism? Che per chi ancora non l'avesse capito, il wokism è una delle manifestazioni a livello culturale della sinistra, che si ripercuote ovviamente anche in Italia, anzi soprattutto in Italia in forme parossisticamente molto più forti e ridicole, perché essendo ai confini dell'impero noi facciamo di tutto per far finta di essere al centro. Ecco, che cosa avviene? Avviene che sempre di recente, qualche giorno fa ancora, il Vanity Fair denuncia il fatto che torna nelle sale un film che appunto io ho definito innocuo, perché tale è. Qualunque persona che non sia affetta da una malizia congenita riconoscerebbe che effettivamente è così. Torna nelle sale Una poltrona per due, che è il film natalizio par excellence, come si suol dire, cioè che viene costantemente proiettato da 30 anni a questa parte più o meno. Viene proiettato perché, appunto, dicevo, perché è innocuo, perché può fare solo sorridere, divertire, intrattenere le persone in una notte in cui effettivamente solo un pazzo potrebbe dedicarsi all'impegno politico, mettiamola così. Ma niente, loro sono riusciti a vederci qualcosa di male. Questo film, per chi non lo sapesse, racconta fondamentalmente di due individui che subiscono un cambio di identità, per così dire, vengono forzatamente sostituiti. Uno è un manager di una CEO di grande successo, l'altro è un barbone nero, e i loro ruoli vengono invertiti per una scommessa, diciamo così, ecco. No, è vero, proprio per una scommessa. Ecco, che cosa succede? Questo è stato denunciato il ritorno nelle sale perché in questo film, che in realtà mi vedo costretto a correggerti, se non ricordo male è del 1983, non dell'84. Che cosa avviene? Avviene semplicemente che ci sono un paio di scene in cui viene utilizzata da parte dei cattivi appunto la parola negro, così come un attore bianco si fa la blackface, cioè si tinge la faccia di nero, ma è talmente palese che è fatto in modo direi quasi ingenuo, che nessuno potrebbe indignarsi per la cosa. Ad ogni modo, la sinistra, a corto di argomenti a ridosso delle feste, ha voluto, come ogni anno, indignarsi per questo. Non è la prima volta che si indegnano per Una poltrona per due. Un'altra volta è stato denunciato da un fesso totale, sempre di sinistra, perché la critica al capitalismo non era abbastanza forte. Vi rendete conto? Cioè, questi sono la sinistra è esattamente come dicevamo, allo sbando, non sa più che pesci pigliare. In Italia ha perso, in Francia Macron sta andando a rotoli, in America è stata una debacle fenomenale, signori miei, perché hanno spinto talmente tanto oltre, ok? Hanno alzato così tanto l'asticella che la gente sta reagendo male, li sta mandando al diavolo. E loro, come il commerciante a cui gli affari stanno andando male, invece di capire che deve mantenere la calma, aumenta i prezzi e fallisce. Ecco, loro stanno portando ancora oltre la battaglia fino a un punto in cui davvero sono diventati talmente insopportabili che anche in America, per esempio, Donald Trump ha stravinto non solo perché l'inflazione era galoppante sotto il governo Biden, ma anche perché loro si sono resi insopportabili. E lo vediamo, cioè quello che hanno fatto
tutta la polemica che hanno messo su contro Una poltrona per due, contro questo film natalizio che appunto si vede solo una volta all'anno, così per intrattenersi distrattamente fra un pezzo di panettone e di pandoro. Ecco, lanciare una polemica contro questo film chiaramente ridicolo e chiaramente fa indignare le masse che già sono in una situazione comunque sia, non voglio dire tragica, perché non è vero che è tragica quantomeno in Italia, diciamo così, in difficoltà, hanno visto ridursi il proprio tenore di vita. È chiaro che quando si rendono conto poi che la sinistra continua a riflettere su questioni bizantine di lana caprina, la gente si incazza e li manda al diavolo. Li manda al diavolo. Trump è questo, Trump è l'incarnazione in America, come lo è la Meloni in Italia, di questa volontà di respingere la sinistra con le sue istanze inutili, sciocche, stupide, semplicemente questo. Io direi che quanto è successo con questo film, con Una poltrona per due, è esattamente l'emblema dell'essersi ridotto a fenomeno patetico della sinistra. Non hanno più niente da dire, non hanno più la volontà di combattere per una palingenesi reale delle classi subalterne, dei lavoratori e tutto il resto, per cui si sono buttate su polemiche sterili, cioè in un film del 1983 compare la parola negro, ma chi se ne frega, ma non gliene frega niente neanche ai neri che sono in Italia e che lavorano, mi spiego? E questo è il punto. Sono polemiche sterili, sciocche, che non portano nessun bene a loro, non portano nessun bene a loro per primi, ok? E la destra giustamente li prende in giro per questo, giustamente li, come dicono i giovani, li riduce a meme e niente, ci ritroviamo qui che loro, come dire, tirano la più colossale volata al conservatorismo e al suo trionfo. Insomma, per così dire, si danno la zappa sui piedi. E ecco, anche il fatto che gli attori di Hollywood vengano in Italia e pensino ai migranti a Lampedusa e attacchino Salvini, questo ci dovrebbe far riflettere. È ridicolo che Richard Gere, invece di restare confinato nei panni dell'uomo d'affari di Pretty Woman, ecco, si muova fino all'Italia e fino alle coste di Lampedusa per portare il suo soccorso ai migranti. L'unico effetto che può ottenere è appunto questo, è tirare la volata a Salvini, che penso che non fosse esattamente nei suoi intenti principali, ma ci è riuscito. Ci è riuscito talmente tanto che è questo che abbiamo visto negli ultimi giorni. C'è stato questo processo contro Salvini, le accuse folli, sequestro di persona, robe simili, quando giustamente Salvini non ha fatto, e di questo bisogna dargliene atto, niente di più di ciò che aveva promesso allora in campagna elettorale, cioè salvaguardare i nostri confini, l'ha fatto, ha cercato di impedire lo sbarco di migranti, lo sbarco spropositato e senza alcun senso di migranti, sottolineo, non c'era richiesta, e gli hanno messo contro tutta la magistratura, si sono tutti scatenati in un processo che è stato una farsa e che è stato e si è risolto unicamente in uno spreco di denaro pubblico fine a se stesso, perché è questo poi a cui abbiamo assistito in un paese che avrebbe tanti problemi e tanti soldi da spendere in questioni molto più cogenti. Noi invece abbiamo visto sprecare denaro pubblico, e sono tanti denari pubblici, signori miei, contro Salvini per un atto politico che, per carità di Dio, è lecito anche non condividerlo,
sicuramente ha ragione, qualcuno non lo condividerà, però era un atto semplicemente politico. Il processo non aveva alcun senso. Come diceva una persona molto intelligente che conosco, un avvocato, l'altro giorno, anche una matricola di giurisprudenza sa benissimo che questo processo si sarebbe risolto in una soluzione. Non poteva essere altrimenti. Fra parentesi, io ho letto, specie sui social, tutta una serie di critiche che sono piovute contro Salvini, la sua assenza di umanità nei confronti di questi migranti, anche tutti questi atteggiamenti che rientrano nel novero, nello spettro del wokism, di questa cultura di derivazione americana, no? Che si basa su un umanitarismo becero, rozzo, esasperato e parossistico. Tutta questa indignazione ottiene l'effetto contrario, ottiene l'effetto di allontanare il popolo e le masse anche dalle eventuali ragioni che potrebbero avere i migranti. Ecco, veramente ci si indigna perché la gente dei quartieri per bene, quella che può permettersi il lusso dei grandi sentimenti, si arrabatta lì per cercare di rompere le palle a Salvini, di destituirlo senza alcun motivo. Ci si arrabatta perché ci si arrabbia perché loro, ecco, manifestano tanti buoni sentimenti quando si tengono a debita distanza dai migranti e dal loro dramma, perché effettivamente un dramma dei migranti esiste, questo è indiscutibile, e non vogliamo infatti come dire, accanirci contro di loro, però effettivamente i migranti causano anche tutta una serie di problemi a livello sociale e antropologico che questa gente non vede, non sente e che tiene a debita distanza dai quartieri per bene residenziali dove loro stanno, e di questo bisogna darne atto a Salvini. Salvini invece ha avuto un minimo a cuore quelli delle zone più popolari, dei quartieri più popolari e delle fasce meno abbienti, che invece assistono ogni giorno alla realtà del fenomeno migratorio con tutto ciò che questo comporta. Bisogna riconoscerglielo. Allora, chiudo, Matteo, con un'osservazione, ritorno anche sulla questione della poltrona per due, dell'83 io ho indicato 84, sbagliato, non è il quarantennale, comunque il film è lo stesso. Vedo degli scricchioli, Matteo, dimmi tu se sbaglio o meno, perché questi signori che attaccano una poltrona per due, a questi signori sfugge un dettaglio: Landish è uno dei loro, intelligente, capace, preparato, è sempre stato uno di sinistra, è sempre stato uno che contro il razzismo, fin dai suoi film, no? I nazisti dell'Illinois. I nazisti dell'Illinois è un piccolo assaggio di woke culture del 1981, però Landish è intelligente e bravo, quelli di adesso evidentemente no, o molto meno. Lui da anni viene a Roma al Festival del Cinema di Roma e per attaccare prima Berlusconi, poi Salvini, poi la destra. Voglio dire, sono andati a rompere le scatole a uno che fa parte del loro gruppo, cioè sono andati a farsi praticamente un autogol, quindi vuol dire che non hanno neanche più contezza di dove si stanno muovendo. Uno dice, ma gente che fa questi ragionamenti non può avere conto, ma magari segue un filo, segue una convenienza. Se vanno a colpire i loro stessi, quelli che fanno cioè io oserei dire, forzando un po' la mano, che forse Landish è un nonno, è un precursore del pensiero politicamente corretto, quando il pensiero politicamente corretto aveva però una sua giustificazione, un suo motivo di essere e non si chiamava così. Allora vuol dire che questi stanno grattando il fondo della pignatta, cioè sono sempre più proprio anche incapaci nella loro follia.
Ci sono due paradossi della woke culture. Il primo è che appunto si potrebbe quasi pensare che tiri la volata alla destra e al conservatorismo. In secondo luogo c'è un altro punto fondamentale della woke culture, che nella loro visione malata delle cose persino loro stessi cadono vittima del proprio fenomeno. D'accordo? Come all'apprendista stregone gli sfugge di mano la sua stessa magia, così capita a loro che ricordate sempre questa massima. Nell'ottica della woke culture c'è sempre uno più puro che ti epura. Quindi arrivano addirittura a bruciare, a fare fuori, a mettere a rogo gli stessi che in realtà potrebbero essere, appunto, come tu sottolinei, tranquillamente considerati rappresentanti del loro stesso pensiero. Ma perché in questo folle gioco a spingere oltre le richieste, le istanze, a tirare su l'asticciuola, si finisce per uccidere davvero la base del movimento, cioè coloro che hanno reso possibile, perché si è perso il senso del limite da parte della woke culture. E quindi ecco, anche un loro potenziale idolo, un loro potenziale padre fondatore viene considerato oramai non abbastanza rispetto alle loro pretese, che si sono fatte folli, che hanno superato ogni limite. E questo è il punto fondamentale. Ricordatevelo, c'è sempre Matteo, uno più puro che ti epura a sinistra. Lo diceva anche Pietro Nenni, mi sembra. Allora, fammi esprimere quasi un desiderio, se non una profezia. Quando questi signori censureranno anche John Belushi, per loro sarà l'inizio del conto alla rovescia. Allora, io direi di chiudere. Ringrazio Matteo Faisi, detonatore.it. Buone feste, Matteo, a te e a tutto il tuo staff, e grazie ancora per tutto il contributo che dai a noi lettori e anche alla nostra radio, rispondendo sempre presente quando ti chiamiamo in causa. Quindi grazie di tutto. I miei più sinceri auguri a tutti gli ascoltatori e ovviamente a Radio Libertà, a chiunque ci sia così gentile da seguirci. Un abbraccio caro a tutti e buone feste, davvero. Ed eccoci, c'è un barbudo, se andate a vedere sul canale 252, ma è Cice Barbo Natale. Allora, buone feste a tutti. Qui ci sono, oh che bello, sì, beh, che bella che Novara. Questa è una foto, sì, è Novara, Nella da Novara. Grazie Nella, diamo un aggiornamento veloce anche sulle notizie. A Damasco, cristiani in protesta dopo il rogo dell'albero di Natale. La nave cargo russa Ursa Major affonda nel Mediterraneo, un'esplosione in sala macchine. Alpinisti dispersi sul Gran Sasso, soccorritori bloccati in rifugio per la bufera. Giubileo, un momento prezioso, il Papa oggi apre la Porta Santa. Vigilia e Natale al freddo, gelo e neve in collina. Chiudo ringraziando e buone feste che trascorrerà con i suoi cari al nostro Lorenzo il Magnifico, e a tutti voi naturalmente. Riprendo un po' le parole che ha detto la prima telefonata, anzi l'unica telefonata di oggi, la signora Lisetta. È una cosa che a me non riesce facile, comunque un sorriso, un atto di dolcezza per dare il senso di festa e di tranquillità insieme alle persone che ci sono care, ai quali noi stessi siamo cari, nonostante me stessa. Gracias a todos. Miau.